5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, sinistra 0, gira in destra, sinistra 0, gira in destra, 30, ritarda poco, destra 1, sfiora, ritarda 1, destra 1, sfiora, in destra 20, ritarda sinistra 2, sfiora, ripeto sinistra 2, sfiora. Per destra 3, più apri, 20, e tieni destra, per sfiora, sinistra 3, molla, tieni destra, per sinistra 3, molla, sfiora, per sinistra 1, gira salta, in destra 30, destra 4, tieni, ripeto destra 4, tieni, in sinistra 4, più 50, hai 50, imposta destra 4, meno gira 30, e tieni sinistra, in ritarda destra 6, lunga, lunga, ripeto destra 6, lunga, lunga, vai, 30, in ritarda destra, diventa 1, sale, ripeto, ritarda destra 1, diventa 1, sale, sfiora, sale, 40, sfiora destra 6, in sinistra 6, in destra 6, lunga, per sinistra 5, meno, gira, tieni, ripeto sinistra 5, meno, tieni, in destra 6, in sinistra 6, in destra 6, 50, ripeto, imposta destra 3, sotto setto, meno, scusami, in sinistra 5, più, in destra 6, in sinistra 6, in, doppio tosso pieno, doppio tosso pieno, in destra 6, acqua, attenzione, in sinistra 6, meno, acqua, in sinistra 5, più, attenzione, tosso centro, vai, 30, e attenzione, attenzione, sinistra 3, meno, corta, in attenzione, attenzione, occhio, destra 6, ritarda, diventa 3, meno, in ritarda, destra 0, sì, destra 0, sì, ok, tranquillo, sinistra 6, lunga, in, stai, destra, attenzione, attenzione, stai, destra, in destra 5, più, apri, in, destra 6, 30, e attenzione, destra 5, meno, meno, ho anticipato, vai, attenzione, destra 5, meno, meno, per attenzione, subito, sinistra 0, sinistra 0, ok, in sinistra 3, più, 50, avvista, destra 3, meno, in, tieni, sinistra, per attenzione, destra 1, sfiora, apri, con chicane, destra 1, sfiora, apri, con chicane, vai, 20, e sinistra 3, meno, tieni, vai, occhio, vai, per testa 3, sinistra 3, vai, questa, destra 3, in sinistra 5, meno, meno, tieni, ok, 20, destra 6, tosso, sinistra 5, 2, tempo, scusa, in ritardo a poco, 30, sinistra 2, più, entra, sfiora, sfiora, spallato, in destra, e in destra 5, tieni, sfiora, sinistra 3, più, sinistra 3, più, con ritardo a poco, destra 4, più, in ritardo a poco, sinistra, vai, sto in anticipo, vai, ritardo a poco, sinistra 5, più, 20, tosso, pieno, in sinistra 6, 8, in sinistra 6, in attenzione, dosso, stacca, dosso, stacca, in sinistra 4, meno, meno, per testa 3, molla, vai, destra 0, subito, subito, vai, in sinistra, in destra 4, meno, tieni, ritardo a sinistra 0, sinistra 0, sì, e 30, imposta a destra 3, gira, bravo, bravo, in sinistra 3, meno, gira, e continua, tieni, per destra 1, sfiora, occhio, interno, destra 1, occhio, sfiora, interno, 40, e attenzione, ritardo a poco, destra 5, meno, entra, vai, vai, in sinistra 5, in sinistra 5, tieni, in ritardo a destra 4, più, tieni, vai tranquillo, in sinistra 5, più, entra, 70, e tosso, in destra 6, in sinistra 5, più, sfiora, sinistra 5, più, sfiora, 50, in destra 6, in sinistra 5, meno, tieni, e in destra 4, più, sfiora, 40, e in destra 5, meno, tieni, indosso, subito, attenzione, sinistra 4, più, entra, dopo, sinistra 4, più, entra, dopo, 30, attenzione, ritardo a destra 5, meno, meno, sfiora, 30, doppio, tosso pieno, tieni centro, attenzione, staccata a sinistra 3, meno, tieni, occhio, in destra 2, meno, sfiora, 20, tieni destra, attenzione, scalino, scalino, in sinistra 3, meno, occhio, in anticipa a destra 3, più, 20, e sinistra 6, gira, vai, sinistra 6, gira, 30, imposta a sinistra 5, più, entra, 20, ti trovi? Vai, sinistra 6, con destra 3, più, sfiora, con destra 3, più, sfiora, in sinistra 6, molla, diventa a sinistra 3, meno, sfiora, ripeto, sinistra 6, molla, diventa a sinistra 3, sfiora, in sinistra 20, ok, tranquillo, sinistra 20, sinistra 5, meno, tieni, in destra 4, gira, tieni, per sinistra 4, meno, ripeto, per sinistra 4, meno, in destra 6, tieni, sottosso, attenzione, stacca, no, scusa, sinistra 3, scusa, sfiora, 30, e sinistra 6, stai, diventa 5, meno, meno, destra 4, più, tieni, destra 4, più, tieni, in sinistra 3, gira, tieni, in dosso pieno, con destra 3, sfiora, apre, in destra 20, e dosso, sfiora, cancello, in destra, in sinistra 5, in destra 5, lunga, 20, vai, 20, dosso, in destra 2, tempi, tieni, destra 5, scusa, in sinistra 5, ritarda, diventa 3, gira, scivola, questa è 3, scivola, 20, dosso, in destra 5, non stringere, non stringere, 30, ok, destra 6, tieni, destra, in sinistra 5, stai, diventa 4, meno, 30, e destra 3, più, 20, e sinistra 5, diventa 4, più, vai, e 30, vai, 30, sinistra 5, più 30, tranquillo, sinistra 6, due tempi, in destra 6, tieni, in sinistra 5, meno, tieni, in subito, destra 0, sì, destra 0, e poi 100, ok, oh, vai, in posta, in posta, sinistra 4, più, sfiora, tranquillo, Daniele, in destra 6, 30, in destra 6, tieni, in sinistra, con attenzione, attenzione, dopo segnale, destra 1, sfiora, destra 1, meno, sfiora, occhio, tranquillo, 20, sinistra 1, meno, sfiora, apri, vai, sinistra 1, meno, sfiora, apri, 20, in sinistra 6, e, punca, stai, diventa, sinistra 5, più, tieni, per destra 1, meno, gira, occhio, destra 1, meno, gira, in sinistra 2, continua, viena, la ripeto, sinistra 2, continua, viena, in destra tieni, occhio, per sinistra 4, più, entra, per, tieni, sinistra, vedi, stavo in anticipo, se no, no, vai, vai, attenzione, destra 3, sfiora, molla qua un po', e sinistra 3, subito, e, destra 3, ritarda, destra, scusami, 3, 3, 3, chiude, 2, indosso, non stringere, in sinistra 4, meno, meno, e, destra 4, meno, meno, gira, in sinistra 5, più, in sinistra 5, diventa 4, più, entra, in sinistra, in destra 5, meno, tieni, non stringere, queste 5, meno, non stringere, in sinistra, in ritardo a destra 3, apri, diventa, apri, 20, sinistra 5, più, gira, ripeto, sinistra 5, più, gira, vai 50, vai 50, e sinistra 5, più, entra, in destra 6, entra, in sinistra 6, entra, ripeto, vai, in sinistra 6, entra, in destra meno, tieni, in sinistra 4, più, apri, in destra, in sinistra 5, più, tieni, stai tranquillo, con destra 3, più, apri, occhio, destra 3, più, apri, in destra 6, tieni, in sinistra 4, più, gira 30, e sinistra 5, più, tieni, ripeto, sinistra 5, più, tieni, in destra 3, più, sfiora, subito qua, eh, 50, ok, sinistra 5, meno, sinistra 5, meno, 30, e attenzione, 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 su, sinistra 1, meno, sfiora, occhio, occhio, tranquillo, 20, porto a 2, però quella va che qua, calmo, eh, destra 4, meno, tieni, per sinistra 1, più, sfiora, sinistra 1, più, sfiora, porto a D, destra 3, meno, tieni, in sinistra 2, più, sfiora, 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 occhio, e sinistra, andiamo, levati, cazzo, in sinistra 4, in sinistra 4, porto a D, pieno, stai tranquillo, e attenzione, destra 5, meno, sfiora, e sinistra 5, più, 30, stai tranquillo, tosso pieno, vai, 30, e destra 1, più, entra, occhio, destra 1, più, entra, entra, 30, e attenzione, attenzione, destra 4, spallato, vai, tosso, sinistra 3, meno, sfiora, in posta, vai, vai, in posta, destra 4, tosata, scivola, stai tranquillo, con sinistra 5, meno, tieni, occhio, sinistra 5, meno, tieni, e destra 1, più, sfiora, più, sfiora, vai, 30, e attenzione, sinistra 1, meno, vai, là, sinistra 1, meno, in destra 2, stai tranquillo, e destra, vai, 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 in destra 2, meno, in sinistra, in destra 4, più, con destra, per ritardo a poco, in sinistra 2, più, sfiora, eccola, 20, e ritardo a poco, destra 3, più, ritardo a poco, destra 3, più, tieni, in sinistra, più, 3, più, scusa, con, dosso, tieni, eh, dosso, tieni, di centro, scusa, sinistro, eh, per destra 3, meno, sfiora, occhio, destra 3, meno, sfiora, 20, e destra 6, 30, dosso, tieni, sinistra, per, attenzione, attenzione, destra 1, sfiora, occhio, e indosso, doppio, dosso pieno, vai, tranquillo, vai, Vai, tocchi l'osso pieno, tranquillo, 30 Restra, 5 più, indosso, subito, attenzione, attenzione, sinistra, 3, entra, 6 Tieni, entra, tieni No, no, no No, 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 cazzo Daniele Daniele, esce, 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 porco te che sapiccia Vai, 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 esce, esce, tranquillo Grazie